Ehi, vittu sono, vittu sono me! Ehi, vittu sono me! Ehi, vittu sono me! Buuuu! Ma sti cazzi, ma che è sta roba? Ehi, vittu sono me! Pu... Plurale, pi... Ehi, vittu sono me! Buuuu! Ehi, vittu sono me! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.